Non si fermano i controlli in tutta la regione sui furbetti del reddito di cittadinanza. Stavolta la Guardia di Finanza ha scoperto e denunciato a piede libero 46 persone, tutte di nazionalità straniera, che avevano inserito dati falsi nella domanda per ottenere il beneficio. In particolare, parecchi degli indagati avevano attestato falsamente di essere residenti in Italia da oltre dieci anni. I controlli in questione hanno riguardato principalmente la provincia di Palermo, ma le fiamme gialle continuano ad eseguire accertamenti su tutto il territorio nazionale e regionale. Grazie a tutti.